In apertura di telegiornale la bufera che sta scuotendo il comune di Bassano, legata come noto ad errori nel calcolo degli oneri di urbanizzazione. Dopo la diffusione della notizia arrivano le prime reazioni, ma sentiamo. Ammonterebbe a diversi milioni di euro l'ammanco nelle casse comunali dovuto agli errori nel calcolo degli oneri di urbanizzazione relativi a concessioni edilizie rilasciate dal comune di Bassano tra il 2001 e il 2011. Una grossa parte della cifra farebbe riferimento in particolare ad autorizzazioni rilasciate negli ultimi anni. Come riferito già ieri nei nostri telegiornali, stando a quanto finora emerso, i presunti errori farebbero riferimento quasi esclusivamente alla costruzione di edifici a destinazione commerciale e direzionale. Sulla questione sono già stati avviati controlli interni al comune che hanno permesso di scoprire ulteriori abbagli. Anche diverse richieste di conguaglio già recapitate, infatti, non corrisponderebbero a quanto realmente dovuto. E mentre si cerca di comprendere come sia stata possibile una svista così considerevole su una delle entrate più significative del bilancio cittadino, arrivano già le prime reazioni. Ho preso la notizia ieri sera attraverso i vostri telegiornali, una notizia che mi ha lasciato molto perplesso, anche perché degli errori nei calcoli degli oneri di urbanizzazione da 10 anni a questa parte stanno a significare anche degli ammanchi per le entrate nelle casse comunali. Sulla questione la Lega annuncia fin d'ora battaglia. Presenteremo delle interrogazioni e faremo anche delle verifiche interne proprio per verificare la notizia. Sicuramente, se confermata, qui ci sono delle responsabilità ben precise sia da parte dei dirigenti ma anche di amministratori. Trovare i responsabili dunque la parola d'ordine, il rischio però è che a pagare siano sempre gli stessi, ovvero i cittadini, ma questa volta Finco non transige. E se ci sono delle persone che hanno sbagliato anche all'interno della nostra amministrazione devono pagare.